Sono Franci, io sono Reroll il toro e ho pure i capelli blu. Ah mio, io sono la buona struzza, anzi bella struzzalara che ho spagliato perché a volte voglio prendermi in giro per sembrare robie e fengue. Io sono la bellissima, la stupenda, Piki. Io, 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 io sono Piki. Sì, sono delle spie, questi sono i miei colleghi bellissimi, eh? Mi spi... Sì! E io sono sempre Robi, ma che vado a cercare pesci per banzillarmi un po'. Venite con me, dai, non avete paura. Dai, sono solo soffice, non vi voglio sprenare. Mu, ho, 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 eh!